Buongiorno cercatori d'oro, io sono Matteo Berto. Oggi siamo tornati io e Luca al Clay Creek, un rio di recente scoperta in cui l'oro tendenzialmente si trova a contatto con le argille. Però oggi in particolare voglio mostrarvi la 1 Gram Challenge. Sostanzialmente si tratta della sfida tra me e Luca Calabrese, Luca Kill70 su YouTube. Cercheremo di arrivare a 1 grammo. Si sviluppa su 2 giorni. Quindi questo sarà solamente la prima parte di un video più grande e la challenge sta proprio nel cercare e trovare più oro dell'altra persona. Quindi con questo momento apriamo ufficialmente la 1 Gram Challenge tra me e Luca. Vediamo chi vince. Io vinco. No, vinco io. No, vinco io. Ho deciso di portare con me la Batea XP, che è questo piatto conico, questo qua che vedete più grandi dimensioni. Poi ho portato un piatto più piccolo a MyLab per versarci il concentrato, quindi per lavare più in fretta. Successivamente ho portato anche un mio piccolo palanchinetto per sgaggiare le pietre piuttosto che smuovere il sedimento. Ovviamente l'immancabile Snuffle Bottle per andare a risucchiare le pagliuzze, si spera pepitine anche, quindi che mi aiuteranno ad arrivare a 1 grammo. E quindi ho portato la sessola per ovviamente andare a prendere sedimento, metterlo all'interno del piatto più grande, cioè la batea. Uno, due, tre. Adesso li prendiamo con lo Snuffle Bottle. Andiamo al secondo sondaggio. Qua c'è veramente una bella pagliuzza trovata nei sedimenti alluvionali del Clay Creek. Oh ragazzi, al terzo sondaggio ho trovato un buon contenuto di oro. Si tratta comunque di 4 pagliuzze, ma sono abbastanza grandi. Ora adesso vi sto facendo vedere una ripresa da valle verso monte. Vedete che c'è quella piccola cascatella. I massi maggiori dimensioni trovate sulla sinistra, dove io ho cercato l'oro, dove vedete i piatti. Sto andando a sfruttare i sedimenti proprio appoggiati sopra il substrato roccioso, che qua vedete in nero al centro inquadratura. Vi faccio notare che poco sopra ci sono dei massi di grandi dimensioni che rispetto ai massi consueti che si possono trovare, i ciottoli che potete vedere adesso in anteprima, vedete che hanno una dimensione proprio notevolmente maggiore. Adesso sto andando quindi a escavare questo sedimento che vedete che è rimasto incastrato all'interno di questa depressione. Per ora sto solamente sfruttando il sedimento che è appoggiato sopra sul substrato roccioso. Queste rocce molto pesanti, oltre alle pietre verdi che ho trovato, i piombini, sono indicatori che questo potrebbe essere un luogo in cui si è depositato molto oro. Ho anche trovato 3 pagliuzze molto interessanti, circa di 1 millimetro in diametro, 1,5 millimetri. Sono andato un attimo a prendere l'artiglieria pesante. E dai che viene via. Sì. Ora ho capito che in questa fessura dove ci sono dei sassolini composti da ematite, questo minerale di ferro, tendono ad esserci più facilmente le pepite, quindi voglio farvi vedere un anfratto, forse contiene le pepite, non so dirvelo, però voglio farvi vedere che proprio si vedono a vista questi minerali pesanti. Questo è un sassolino composto da ematite, vedete come ha questi riflessi violacei, è molto pesante. Oltre ai ciottoli di ematite trovo anche dei ciottoli che sono probabilmente delle anfiboliti, in questo caso delle pietre verdi. Voglio farvi vedere come sono incrostati. Hanno queste pattine nere probabilmente composte da ossidi di ferro e manganese.
sono ottimi indicatori che questa fessura non è stata intanto ancora esplorata da altri cercatori e che probabilmente è molto molto vecchia, potrebbe contenere dell'oro. Sto utilizzando la mia sessola per andare a raccogliere tutto sedimento sul fondo della depressione. Al fondo della fessura c'è un po' uno strato di argilla, probabilmente marca proprio il confine sotto il quale c'è il bedrock. Guardate quei sedimenti come sono neri e tutti incrostati. Questi sedimenti sono semplicemente incrostati al di sopra del ciottolo. Questi vanno accuratamente puliti, raschiati via, così invece si lava il sedimento. Ah ragazzi, una cosa molto interessante, stanno spuntando dei ciottoli composti da probabilmente ematite. Guardateli qua, 1, 2, 3, 4. Questi ciottoli sono probabilmente un ottimo indicatore che stiamo andando a scavare sedimenti sempre più pesanti rispetto a quelli del primo piatto. Prima erano 3 pagliuzze, spero ci siano almeno altre 3 pagliuzze. Sedimenti pesanti ce n'è in abbondanza. Purtroppo finora non ho trovato nessuna pepita vista, non sono sicuro che Clay Creek abbia questo tipo di oro. No ragazzi, qua ho visto qualcosa di grosso brillare sul fondo, Prendo subito l'altro piatto perché non voglio assolutamente perderlo, io col piatto conico sono un po' incapace, principiante, uso un altro piatto, Potrebbe essere una pepita, potrebbe essere la prima al Clay Creek, non posso assolutamente perderla nel fiume. Vi dico la verità, inizio ad essere un po' agitato, mi sta salendo un po' la febbre. Se quello che ho visto è giusto, perché potrebbe essere qualcos'altro, Ragazzi, è veramente grande, una pepita d'oro questa, è proprio sul fondo del piatto. Come caspita ho fatto a non vederla nella fessura? Ragazzi, mi tremano le mani. Oh mamma mia. È spessissima. No ragazzi, guardate quanto è grande. No ma ragazzi, questa minimo pesa mezzo grammo. Nella 1 gram challenge sono tantissimo a sto punto. Non so come Luca possa battermi, solo per farvi vedere. Guardate quante... E poi è spessa ragazzi, è proprio spessa. A questo punto mettiamola nel piattino, la copro un po' col concentrato, la porto a vedere a Luca. Vediamo se riuscite a vederla. È enorme, enorme. Guardate quanto è grande. Luca! Luca! Ti faccio vedere. Prima impressione della pepita al Clay Creek durante la 1 gram challenge. Ma va a cagare. Oh scusate, sta riprendendo. Sì certo che sto riprendendo. Adesso non ci teniamo nella pelle, dobbiamo assolutamente pesarla. Io scommetto 0,7. È 1 grammo quasi. È quasi 1 grammo. Adesso per Luca è difficile riprendermi. Bene, passiamo quindi alla pesata finale, qualche fotografia, qualche cosa. Se non per la pila che ho trovato, probabilmente avrebbe stravinto Luca, perché Luca così ad occhio ne ha proprio più di me. Il mio raccolto. Questo è il my total for today. Sì. Siamo arrivati al momento della pesatura finale. Vi lascio qualche foto in sovraimpressione della pesatura di Luca, tenendo conto che non ha fatto la tara, che sarebbe 4 grammi. Quindi è venuto fuori probabilmente 3 decimi. Tra parentesi è già il doppio di quanto di solito facciamo al Clay Creek. Quindi anche Luca ha trovato un ottimo posto. E io invece, tirando le conclusioni, sono stato molto fortunato a trovare quell'enorme pepita. Perché senza quella sicuramente non avrei preso Luca. Perché a occhio e croce ci sarà neanche un decimo. Invece quella è già quasi 1 grammo. E di conseguenza vediamo se ho superato la Gold Challenge di 1 grammo. Luca sta mettendo le 3 piccoline, un ventesimo di grammo. Più questa. Più questa. No. 0,98. Non sei arrivato al grammo. Non sono arrivato al grammo. Ragazzi, il primo giorno comunque quasi arrivati al grammo al Clay Creek. Domani devo battere Luca. Devo fare un 0,02 grammi per batterlo. E se non li faccio niente. Ho perso.
Quindi niente, ci siamo molto divertiti. Il primo giorno a Clay Creek abbiamo trovato comunque in totale più di 1 grammo, perché io ho fatto 0,98 grammi, quindi praticamente quasi 1 grammo. Luca invece ha fatto circa 3 decimi, quindi 0,3 grammi, e di conseguenza abbiamo fatto circa 1,3 grammi. Una cosa veramente pazzesca, perché di solito andiamo a casa con circa 3 decimi in totale tra io e lui, invece oggi abbiamo fatto 4 volte la quantità che di solito facciamo. Quindi un grande saluto da Matteo Berto, ci vediamo al prossimo video. Un grande saluto anche da Luca Calabresa, Luca Kiss70 su YouTube, iscrivetevi al suo canale, iscrivetevi anche al mio canale, mi raccomando, e ci vediamo al prossimo video. Qua chiudo.